percorre la strada panoramica verso Porto Scuso, a metà strada dove lo svincolo conduce alla spiaggia della Tonara di Porto Paglia, incontra lungo il ciglio della strada querce secolari, piegate dal vento come antichi custodi della terra. Si apre una distesa collinare morbida e tondeggiante, armoniosa, soprattutto in questo verde aprile, quando il maestrale ruggisce sovrano in certi periodi dell'anno. Il vento piega con forza antica le chiome degli alberi secolari, che si curvano in un unico inchino verso est. Il protagonista avanza lentamente, avvolto dal vento che non solo soffia, ma parla, come un vecchio saggio che racconta la storia ruvida di quella terra. A fare da spettatori un gregge di capre, nel silenzio rotto appena dal tintinnio dei campanacci, note leggere che danzano nell'aria. Con la loro eleganza e curiosità, le capre aggiungono un tocco di vivacità e grazia al quadro. Siamo in Sardegna, isola antica, terra sarda dove i colori della primavera brillano e gli odori della macchia mediterranea si insinuano nel respiro, risvegliando ricordi che il tempo non ha cancellato.